E la madre, chiudendo il libro del dovere, se ne andava soddisfatta e fiera, senza vedere, negli occhi azzurri e sotto la fronte piena di protuberanze, l'anima del suo bambino in preda alle ripugnanze. Tutto il giorno sudava obbedienza, molto intelligente, tuttavia neri tic e alcuni tratti rivelavano in lui un'aspra ipocrisia. Nell'ombra di corridoi dai parati ammuffiti tirava fuori la lingua coi pugni all'inguine e negli occhi chiusi vedeva punti. Una porta si apriva nella sera, alla lampada lo si vedeva lassù rantolare sulle scale, sotto un golfo di luce che pendeva dal tetto. Soprattutto d'estate, vinto, sciocco, si rinchiudeva nella frescura delle latrine. Lì pensava tranquillo, dilatando le narici. Quando, ripulito dagli odori del giorno, il giardinetto dietro la casa d'inverno si illunava, sistemandosi ai piedi di un muro sepolto nella marna e schiacciandosi l'occhio per avere visioni, ascoltava brulicare le spalliere scabbiose. Pietà! Suoi compagni erano solo quei bambini che, gracili, la fronte nuda, l'occhio spento sulla guancia, nascondendo le magre dita gialle e nere di fango sotto abiti vecchi e puzzolenti di diarrea, conversavano con la dolcezza degli idioti. E se, avendolo sorpreso in immonde compassioni, sua madre si spaventava, le tenerezze profonde del bambino si gettavano su questo stupore. Era bello. Lei aveva lo sguardo blu. Che mente! A 7 anni componeva romanzi sulla vita del grande deserto dove brilla l'estatica libertà. Foreste, soli, rive, savane. Si aiutava con i giornali illustrati dove Rosso guardava ridere spagnole e italiane. Quando veniva l'occhio bruno, folle, vestita all'indiana, 8 anni, la figlia degli operai vicini, piccola, brutale, e in un angolo gli saltava sulla schiena scuotendo le trecce, lui da sotto le mordeva le natiche perché non portava mai le mutandine e malconcio per i pugni e i calci si portava i sapori della sua pelle in camera. Temeva le squallide domeniche di dicembre in cui, impomatato su un tavolino di mogano, leggeva una Bibbia dal taglio verde cavolo. Ogni notte nell'alcova i sogni lo opprimevano. Non amava Dio, ma gli uomini che la sera fulva, neri in blusa, vedeva rientrare nei sobborghi dove i banditori con 3 rulli di tamburo fanno ridere e rumoreggiare le folle attorno agli editti. Sognava praterie amorose, dove onde luminose, sani profumi, pubescenze d'oro, fanno una calma movenza e spiccano il volo. E come gustava soprattutto le cose oscure. Quando nella stanza nuda, con le persiane chiuse, alta e azzurra, acremente intrisa di umidità,
leggeva il suo romanzo sempre rimediato, pieno di crevi cieli d'ocra e foreste sommerse, fiori di carne dispiegati nei boschi siderali, vertigine, crolli, disfatte e pietà. Mentre il rumore del quartiere cresceva là in fondo, e lui solo, steso su pezzi di tela grezza, percepiva violentemente le vele.